Parliamo un po' in dialetto Dabbi una volta Dabbi una volta Dabbi una volta Ci vuole un attimino di preparazione Insomma non è che possiamo Ecco Benissimo siamo pronti Mangia i baci senza soffi Grazie Sanchiurì Del Red Go Mangia i baci senza soffi Bravo Quando giallo canta Grazie Sì sì ancora una volta Grazie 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 speriamo